Muore a 58 anni apprezzato imprenditore del mondo della notte e della ristorazione di Follonica. Erano circa le 10 della mattina quando si è sentito male e ha telefonato alla sorella per chiedere aiuto, ma quando è sopraggiunta per l'uomo non c'è stato nulla da fare. Un malore non gli aveva lasciato scampo. Silvio Passini, figlio di Marcella e Manuela Lomi, è stata una figura molto conosciuta e apprezzata per essere proprietario gestore della discoteca tartana del puntone di Scarlino e del Piccolo Mondo, il famoso ristorante che sorge su una palafitta nel mare di Follonica, un simbolo della città. Era stato il padre Marcella ad aprire nel 68 il tartana facendone teatro della dolce vita e fino ad oggi Silvio lo aveva gestito con il medesimo amore, trasformandolo in un luogo di modernità e di avanguardia. Apprezzato da generazioni di giovani e sulle cui console hanno suonato i più famosi DJ. Anche l'assessore Leonardo Marras, di cui Silvio era amico carissimo, scrive, non abbiamo mai smesso di guardare al futuro senza mai pensare che ci sarebbe stata una fine. Non posso credere alla notizia. Il Consiglio Comunale di Follonica ha sospeso i lavori ed effettuato un minuto di silenzio e raccoglimento. Il deputato PD Marco Simiani ha commentato invece come Silvio, imprenditore attento e lungimirante, sia stato un ambasciatore di Follonica del divertimento nel mondo. Oggi perdiamo una persona speciale.